Grazie Andrea Zanoboni e a Via Riberti da studio Minui va davanti all'esterno Silent Partner che col paraocchi tende leggermente a strafare nella prima parte di gara e va al passaggio del primo ostacolo con Alessio Poglioni che a questo punto decide di lasciarlo stare come va va secondo Eccaronte prova a graduarlo ora in questa seconda parte diretta di arrivo e allora alla sieve mobile che tutti hanno saltato mentre non benissimo invece Blue Kazza che in fondo non ha saltato benissimo la sieve mobile ma tanti lo fanno che è più bassa delle altre e allora Silent Partner è in vantaggio su Likener di turno che oggi questa corsa è Minui di fuori il grigio Caronte poi seguono i due Legend Island Poet Shadow Atom Earth Mother e si salta e si piega in diagonale per vedere che Silent Partner è davanti a Minui poi Atom Earth Mother e Legend Island che precedono Caronte ed in coda segue Poet Shadow con di fuori Blue Kazza curva di fondo tra qualche istante Silent Partner tira via da Minui che ha all'interno Atom Earth Mother poi di fuori Legend Island e in corda Caronte per corda intendo ora la corda a sinistra poi Poet Shadow ed in coda Blue Kazza si salta e si gira si salta e si gira un po' contratto Silent Partner in questa siepe ma è sempre lì davanti a Minui detta i tempi della corsa e in diagonale Silent Partner e Minui Atom Earth Mother mentre Blue Kazza salta sempre abbastanza basso rispetto alla siepe quasi a filo con Silent Partner Minui Atom Earth Mother Legend Island Caronte Poet Shadow e Blue Kazza siepe mobile per la seconda e ultima volta poi ci sarà il giro finale ancora non brillante Blue Kazza non particolarmente brillante oggi sugli ostacoli e allora è sempre in vantaggio Silent Partner sempre su Atom Earth Mother all'esterno Caronte che va in terza corsia poi Minui con di fuori sempre Legend Island seguono Poet Shadow e Blue Kazza Silent Partner Atom Earth Mother Minui a largo Caronte poi braccio e frustra Poet Shadow con Silent Atom e Legend Island avanti a Minui poi Caronte e Blue Kazza che in coda Poet Shadow va a lunga Silent Partner da Atom Earth Mother sul quale ha sfilato la frusta Dominic Pastuska per andare all'attacco del leader dietro i due Caronte e Legend Island sulla curva di fondo miracolo per stare sopra Gabriele Agus ha rischiato la caduta ma è rimasto sopra quinto e Blue Kazza con Silent Partner che allunga da Atom Earth Mother che è lì e lo va ad attaccare con Silent Partner contro Atom Earth Mother dopo di che ci sono Legend Island con Blue Kazza poi Caronte a largo di tutti invece Minui con Silent Partner attaccato sempre da Atom Earth Mother poi Blue Kazza all'interno Legend Island poi Minui a largo di tutti Silent sta lottando con i fucsia di turno che sono Atom Earth Mother si ingamba Minui a largo di tutti all'attacco di Legend Island che all'interno tenta la difesa dall'Aikene che ci prova ma Legend Island sta allungando Legend Minui 7-2 cioè lotta solo per il terzo posto tra i due di Favero ma Silent Partner è avanti a Blue Kazza 7-2 5 improbabile arrivo per la vittoria di Legend Island che paga 4,96 come vincente ma è l'ultimo del campo al gioco dei piazzati 6,27 di minimo secondo Minui fuori Blue Kazza sarà una bella trio 7-2-5 con riporto dovrebbe esserci una bella quota anche perché la 7-2 accoppiata paga 35 e 7-2 35 48 è tutto con riporto Dominic. Legend Island che vince a sorpresa in questa corsa, una trio che pagherà circa 1800 euro, Rossi Slav Bands, a sorpresa questa vittoria.